Non posso stare... Ehi, giovane! E' un giocatore, sembrato! Queste copre... Piano per non farsi vedere... Doc teotanico! Eccolo! Oh! Madò! Cazzo! Madonna mia! Madonna! Oddio, mamma, fermati! Mamma, va indietro, va indietro, porca miseria! Mamma, va indietro! Va indietro, va indietro, mamma, sprizziamo il soccorso! Madonna, ho ripreso la scena! Mio Dio! Mamma, scende! Fermati, fermati, fermati! Fermati! Fermati, fermati, fermati! Mamma, che Grazie a tutti.